chiesto a lui prima di raccontare della sua prima casa, ma non voleva. Che lui a Milano ha detto che prima, quando si è sposato, abitava in una casa così piccola che ha fatto anche l'errore di comprare un cane in una casa troppo piccola, però il cane furbo ha imparato a scodizzolare così perché così non ce la faceva, non c'era spazio. Comunque, siamo là. Dai, Farley. Uau, estou muito feliz de estar aqui com vocês nessa noite. Sono molto contento di essere qua con voi questa sera. E eu não quero falar de mim, eu quero que a gente possa logo ir para a palavra. Non voglio parlare di me, voglio andare subito alla parola. Então nós vamos ler Tiago, capítulo 1, E quindi noi leggeremo Giacomo capitolo 1, versículo 2 a 8. dal versetto 2 a 8. Posso leggere io direttamente. Fratelli miei, considerate una grande gioia quando venite a trovarvi in prove svariate, sapendo che la prova della vostra fede produce costanza e la costanza compia pienamente l'opera sua in voi, perché siate perfetti e completi, di nulla mancante. Ok. Se poi qualcuno di voi manca di saggezza, la chieda a Dio che dona a tutti generosamente, senza rinfacciare, e gli sarà data. Ma la chieda con fede, senza dubitare, perché chi dubita è simile a un'onda del mare agitata dal vento e spinta qua e là. Un tale uomo non pensi di ricevere qualcosa dal Signore, perché è di animo doppio, instabile in tutte le sue vie. Eu não sei se isso é muito pessoal, Non so se questo è molto personale, mas por muito tempo esse para mim foi um texto difícil de ler, ma per molto tempo questo è stato per me un testo difficile da leggere, difícil de entender difficile da capirlo e até difícil de acreditar. e difficile anche da credere. Tiago começa dizendo que nós devemos ter como motivo de grande alegria E Giacomo inizia dicendo che deve essere un motivo di grande allegria o passarmos por diversas provações. quando passiamo attraverso delle prove. Eu tenho certeza que ninguém reivindicou essa promessa de manhã. Io sono sicuro che nessuno di noi questa mattina, quando ci siamo alzati, ha rivendicato questa promessa. Deus venha sobre mim toda prova, tribulação. Dio venga su di me ogni prova, ogni tribolazione. Até porque esse é o tipo de oração que se cumpre sozinho, a gente Anche- não precisa pedir. Anche perché questo è il tipo di preghiera che si compie da solo, non c'è bisogno di credere. Mas quando nós continuamos olhando o texto, Ma quando noi continuiamo a leggere il testo, nós vamos perceber que Tiago ele não está falando de um prazer masoquista. noi vediamo che Giacomo non sta parlando di un piacere masochista. Ele está dizendo que a prova da fé é importante porque ela gera algumas coisas na nossa vida. Lui sta dicendo che la prova della fede è importante perché genera delle cose nella nostra vita. Então ele diz que a prova da fé produz perseverança. E quindi lui dice che la prova della nostra fede produce costanza. Ele diz que a perseverança que vem de quando a nossa fé é provada E lui dice che la costanza che arriva dalla prova della nostra fede nos leva para um lugar de maturidade, ci porta a un luogo di maturità, aonde aí sim não nos faltará coisa alguma. dove allora sì non ci mancherà niente. E a primeira coisa que eu quero destacar para você nessa noite E la prima cosa che voglio proprio mettere in distacco per voi questa sera é que a nossa fé pode ser provada, è che la nostra fede può essere provata, ela será provada sarà provata, e ela deve ser provada. deve essere messa alla prova. Eu acredito que quando nós falamos de fé, a primeira coisa que vem na nossa mente Io credo che quando parliamo di fede, la prima cosa che ci viene in mente é a própria definição bíblica do que é a palavra fé. è la propria definizione biblica di ciò che è la parola fede. E isso está lá em Hebreus E 11. questo è lì in Ebrei 11. Hebreus 11, capítulo 11, versículo 1. Ebrei 11, versetto 1. Or, la fede è certezza di cose che si sperano e dimostrazione di realtà che non si vedono. Quando nós olhamos para esse texto, eu não sei se isso é pessoal também, Quando noi guardiamo questo testo, non so se anche questa è una cosa mia personale, mas muitas vezes eu olhei para esse texto e, em vez de ele estimular a minha fé, ma molte volte quando ho guardato questo testo, anziché stimolare la mia fede, a impressão que eu tinha é que esse texto diminuía a minha fé. l'impressione che avevo è che questo testo mi buttava proprio giù. Tiago fala aqui de certeza Giacomo parla qua di certezza e convicção. e convinzione. E muitas vezes eu olhei para esse texto e olhei para o meu coração, E molte volte ho guardato questo testo e ho guardato dopo il mio cuore, e não é que eu não encontrasse fé. e non è che non trovassi della fede, Eu encontrava fé. trovavo della fede in me, Mas essa fé não era toda certeza e convicção. ma questa fede non era tutta certezza e convinzione. No meio do pacote existia dúvida, In mezzo a questo pacchetto in me esisteva il dubbio, incerteza, l'incertezza, insegurança, insicurezze medo. e paura. E muitas vezes eu olhei para esse texto E molte volte ho guardato questo testo e disse para Deus: Deus, se a fé que o Senhor espera de mim e ho detto a Dio, Dio, se la fede che ti aspetti da me
é toda certeza e convicção. è tutta certezza e convinzione. Então talvez eu não tenha a fé que te agrade E probabilmente io non ho una fede che è gradita a te. e talvez a minha oração não seja respondida. E probabilmente la mia preghiera non sarà corrisposta. Mas eu acredito que isso acontecia Ma io credo che questo succedeva porque muitas vezes nós temos uma visão distorcida daquilo que é a verdadeira fé bíblica. perché molte volte abbiamo una visione distorta di ciò che è la vera fede biblica. Muitas vezes nós temos uma visão errada Molte volte abbiamo una visione sbagliata de que a fé bíblica di che la fede biblica é um lugar, è un luogo onde existe uma ausência absoluta, completa de insegurança, incerteza. è un luogo dove esiste un'assenza assoluta e completa di ogni dubbio e ogni tipo di paura. Uma fé de sentimento estável, linear. Una fede stabile e lineare. E eu acredito que isso nem sempre expressa a verdade. E credo che questo non sempre esprime la verità. Se a Bíblia diz que a nossa fé pode ser provada, Se la Bibbia dice che la nostra fede può essere provata, messa alla prova, é porque ela está sujeita à prova. è perché è soggetta a delle prove. E é justamente a possibilidade dela ser provada que torna possível que ela seja também aprovada. E è giusto per la possibilità che la nostra fede ha di essere messa alla prova e che esiste anche la possibilità di essere approvata. Eu acredito que existem alguns momentos onde Deus nos dá a fé de 1 Coríntios capítulo 12. Io credo che ci sono dei momenti dove Dio ci dà la fede di 1 Corinzi capitolo 12, Isso, que é o dom da fé. che è il dono della fede. E é uma fé absoluta, mas para um momento e uma situação específica. Ed è una fede assoluta, però per un momento e una situazione specifici. E eu acredito que isso talvez aconteça poucas vezes na vida. E credo che questa è una cosa che succede forse poche volte nella vita. Talvez você me ache pessimista, Forse mi troverai un po' pessimista, mas eu quero te mostrar isso na Bíblia. ma voglio fartelo vedere nella Bibbia. A Bíblia é um livro de pessoas que tiveram experiências com Deus La Bibbia è un libro che parla di persone che hanno avuto un'esperienza con Dio e ela é um livro de fé. ed è un libro di fede. Desde o começo até o fim, ela é um livro de fé. Dall'inizio fino alla fine è un libro che parla di fede. Mas a própria Bíblia, ela faz um filtro e ela faz uma lista dos maiores exemplos de fé. E la propria Bibbia fa un filtro e fa un esempio dei più grandi uomini di fede. Lá em Hebreus 11, a Bíblia apresenta uma lista dos heróis da fé. Là in Ebrei 11 la Bibbia presenta una lista degli eroi della fede E ela diz para mim e para você, olhe por exemplo desses homens e mulheres, e dice a me e a te, guarda l'esempio di questi uomini e donne, porque eles eram tão incríveis, tão sobrenaturais, perché loro erano così incredibili, così sovrannaturali, que o mundo não era digno deles. che il mondo non era degno di loro. Uau! Esse Uau. texto mexe comigo. Questo testo smuove il mio A cuore. Bíblia está dizendo, olha para a vida dessas pessoas, porque o mundo não era digno daquilo que elas La carregavam. Bibbia dice guarda la vita di queste persone perché il mondo non è stato degno di ciò che loro portavano dentro di sé. Mas mesmo quando nós olhamos para esses maiores exemplos de fé, Ma anche quando noi guardiamo questi più grandi esempi di fede, nós vamos perceber que essas pessoas não apresentaram uma fé de sentimento estável e linear. noi vedremo che queste persone non presentavano una fede come un sentimento stabile e lineare. Logo começando a lista dos heróis da fé, Subito all'inizio della lista degli eroi della fede, a Bíblia fala de um homem chamado Abraão. la Bibbia parla di un uomo che si chiamava Abramo. A primeira coisa que Deus faz é tirar esse homem do lugar de segurança dele. La prima cosa che Dio fa con questo uomo è toglierlo dal suo luogo di sicurezza. Então Deus diz, saia da sua terra, da sua parentela, Quindi Dio dice esci dalla tua casa, dai tuoi parenti, sai do teu lugar de segurança, de conforto, esci dalla tua zona di comfort e di sicurezza e vá para uma terra que eu ainda vou te mostrar. e vai verso una terra che ancora te la farò vedere. Deus promete prosperar Abraão e dar a eles filhos tão numerosos quanto o pó da terra. Dio promette di farlo prosperare, di avere figli come la sabbia della terra. E nós conhecemos a história, a Bíblia fala que Abraão põe o pé na estrada. E noi conosciamo la storia, la Bibbia dice che Abramo inizia, mette i piedi sulla strada. Alguns anos se passam e muitas coisas acontecem. Qualche anno si passano e molte cose succedono. Eu não sei como foi esse dia na vida de Abraão, Io non so come è stato questo giorno nella vita di Abramo, mas quando chega a noite ele está triste. ma quando arriva la sera lui è triste. A Bíblia fala que ele está dentro da sua tenda e ele rasga seu coração para Deus. La Bibbia dice che lui è dentro la sua tenda e lui
si rompe il suo cuore davanti a Dio. E ele diz: Deus, o Senhor me fez muitas promessas. Lui dice, Dio, tu mi hai fatto tante promesse, O Senhor me deu bens, mi hai dato beni, me deu ouro, me deu prata, mi hai dato oro, argento, me deu animais, servos, animali, servitù, mas o Senhor ainda não me deu um filho. ma non mi hai dato ancora un figlio. E o que ele está dizendo é o seguinte: Deus, o que adianta o Senhor ter me dado todas essas coisas? E ciò che lui sta dicendo è, Signore, cosa serve che mi abbia dato tutte queste cose? Porque se eu morrer hoje, o herdeiro de tudo que eu tenho vai ser um damasceno chamado Eliezer. Perché se io muoio oggi, l'erede di tutto questo che mi hai dato sarà un uomo chiamato Eliezer. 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 E Deus faz algo muito interessante E nessa Dio noite. fa una cosa molto interessante in quella sera. Deus tira Abraão da sua tenda, Dio toglie Abramo dalla sua tenda, daquilo que limitava a sua visão, da ciò che limitava la sua que visione, fechava ele dentro do seu che lo contexto. chiudeva dentro il suo contesto. E Deus fala para ele: Abraão, você consegue contar as E estrelas? lui dice, Abramo, tu sei in grado di contare le stelle? Eu lembro que quando eu era criança, eu olhava para esse texto e eu tentava contar as estrelas Mi à ricordo noite. che quando ero piccolo io leggevo questo testo e mi mettevo poi a cercare di contare le stelle. E eu imagino Abraão, 1, 2, E immagino Abramo lì, 1, 2, 3, 1229, 1229, 1230. 1230. Peraí, Deus, me perdi, vou ter que Aspetta, começar de mi volta. sono perso, inizio di nuovo. Ele diz: Deus, não dá para contar. Lui dice, Signore, non è possibile contarle. E Deus leva Abraão a sonhar. E Dio porta Abramo a E sognare. fala: então, tão numerosas quanto as estrelas do céu, lui vão dice ser os così, filhos que eu vou te dar. Sarà così grande il numero dei figli che ti darò come sono le stelle del cielo. E a Bíblia diz que Abraão creu e isso lhe foi imputado por justiça. E la Bibbia dice che Abramo ha creduto in questo e ciò le è stato messo in conto come giustizia. Mas os anos vão passando e essa promessa não chega. Ma gli anni passano e questa promessa non arriva. Quem aí tem uma promessa que está demorando para Chi di chegar? voi ha avuto una promessa che ci sta mettendo un po' troppo ad arrivare? Amém. E quando essa promessa demora a chegar, E quando questa promessa ci mette troppo ad arrivare, Abraão e Sara tentam ajudar Deus. Abramo e Sara cercano di dare una mano a Dio. Você já tentou ajudar Deus? Hai già provato ad Eu aiutare preciso Dio? confessar, eu sou sanguíneo, eu sempre tento ajudar Io Deus. devo confessare, sono sanguigno, io sempre cerco di dare una mano a Dio. E Sara fala: Abraão, nós temos essa escrava chamada Agar. E Sara dice, guarda, abbiamo questa schiava di nome Agar, Você vai se deitar com ela e gerar nela um filho. tu andrai a letto con lei, genererai un figlio E nós trataremos ele como se fosse nosso próprio e filho. noi tratteremo questo bambino come se fosse il nostro proprio figlio. Isso era algo comum de acontecer na antiguidade. Questo era una cosa comune nei tempi antichi. E os anos vão passando. E gli anni passano, 10, 12, 15, 20 anos. 10, 12, 15, 20 E anni, mais de 20 anos depois da promessa, e più di 20 anni dopo la promessa, Deus aparece novamente para Abraão Dio appare di nuovo ad Abramo e fala: eu não esqueci da promessa que eu te e fiz. dice, non ho dimenticato la promessa che ti ho fatto. Mas dessa vez, Ma questa volta, a Bíblia diz que Abraão deu risada. la Bibbia dice che Abramo ha riso. Então leia comigo Gênesis capítulo E 17, quindi leggi con me Genesi al capitolo 17, versículo 17 a versetto 19. 17 a 19. Allora Abramo si prostrò con la faccia a terra e rise e disse in cuor suo, nascerà un figlio a un uomo di 100 anni e Sara partorirà ora che ha 90 anni. Abramo disse a Dio, possa almeno Ismaele vivere davanti a te. Dio rispose, no, Sara tua moglie ti partorirà un figlio e tu gli porrai il nome Isacco. Io stabilirò il mio patto con lui, un patto eterno per la sua discendenza dopo di lui. Então, mais de 20 anos depois da E promessa, quindi più di 20 anni dopo la promessa, quando Deus aparece de volta para Abraão quando Dio appare di nuovo ad Abramo e fala: eu vou te dar um filho de Sara, e dice io ti darò un figlio da Sara, ele dá risada. lui ride. E ele diz: Deus, quer saber? Eu tenho um filho adolescente, E lui dice, Dio vuoi sapere, guarda, io ho un figlio che è già adolescente, chamado Ismael. chiamato Ismaele. Tá tudo bem entre nós. Va tutto bene, va bene così. Deixa Ismael ser o meu herdeiro. Lascia che Ismaele sia il mio erede. Deixa a promessa para ele. Lascia la promessa a lui. Mas Deus diz: não. Ma Dio dice no, Eu vou te dar um filho io ti de darò Sara. un figlio da Sara. E é muito interessante porque naquela noite Deus renova a sua aliança com Abraão. Ed è molto interessante perché in quella sera Dio rinnuova il suo patto con Abramo. E ele diz: olha, eu vou fazer uma marca em você. E lui dice, guarda, io ti farò un marchio.
em você, nos seus servos, nei tuoi servi, você vai circuncidar todos sarete tutti e você circoncisi circuncidará todos os seus e filhos. tutti i tuoi figli saranno circoncisi. Mas e mesmo Abraão rindo, E anche Abramo ridendo, mesmo ele tentando deixar sua promessa para Ismael, anche lui cercando di passare la promessa a Ismaele, sabe o que Abraão faz? sa che cosa Abramo fa? Ele obedece. Lui obbedisce. E logo depois disso, Deus aparece mais uma vez para Abraão. E subito dopo questo Dio appare ancora una terza volta ad Abramo, Mas dessa vez ele é mais específico. ma questa volta lui è più specifico ancora. E ele diz: na próxima primavera E eu vou lui ter com dice, você la prossima primavera io sarò qua con te e Sara terá um filho e nos Sara braços. avrà un figlio tra le braccia. Mas a Bíblia diz que quem ouvia essa vez na porta da tenda era Sara. Ma la Bibbia dice che questa volta chi sentiva il discorso nella porta della tenda era proprio Sara E quem riu foi Sara. e chi ha riso è stato Sara. Então, Gênesis capítulo 18, E quindi Genesi al capitolo 18, versículo 10 versetto 10 a 15. a 15. Tornerò certamente da te fra un anno, allora Sara tua moglie avrà un figlio. Sara intanto stava ad ascoltare all'ingresso della tenda che era dietro di lui. Abramo e Sara erano vecchi, ben avanti negli anni, e Sara non aveva più i corsi ordinari delle donne. Sara rise dentro di sé dicendo: vecchia come sono, dovrei avere tali piaceri, anche il mio Signore è vecchio. Il Signore disse ad Abramo: perché mai ha riso Sara dicendo partorirei io per davvero, vecchia come sono? Vi è forse qualcosa che sia troppo difficile per il Signore? Al tempo fissato, l'anno prossimo, tornerò e Sara avrà un figlio. Allora Sara negò dicendo: non ho riso perché ebbe paura. Ma ele dice: invece hai riso. Irmão, é muito engraçado ver Sara tentando mentir para Deus. Ragazzi, è troppo divertente vedere Sara che cerca di mentire a Dio. Mas Deus ainda remenda ela e diga: não, não minta, você riu sim. Ma Dio ancora la prende, la riprende e dice: non è vero, hai riso sì. Esses dois Questi due são nossos heróis da fé de Hebreus 11. sono i nostri eroi della fede di Ebrei 11. Homem e mulher dos quais o mundo não era digno. Uomini e donne dei quali il mondo non era degno. Quando eu olho para eles, eu não vejo uma fé de sentimento estável e linear. Quando li guardo non vedo in loro una fede stabile e lineare. Pelo contrário, Al contrario, talvez eu veja uma fé muito parecida com a minha ou com a a sua. volte vedo una fede molto simile alla mia e alla tua. Logo depois, na lista dos heróis da fé, a Su- Bíblia fala de um homem chamado Moisés. Subito dopo, la lista degli eroi della fede parla di un uomo chiamato Mosè. Moisés sabia que tinha um chamado de Deus. Mosè sapeva di avere una chiamata da parte di Dio. Quando ele mata aquele egípcio, Quando lui ammazza quell'egizio, a Bíblia diz que ele esperava que os seus irmãos o reconhecessem como libertador. la Bibbia dice che lui si aspettava che i suoi fratelli ebrei lo avessero riconosciuto come il loro salvatore e liberatore. Mas quando seu crime está para ser descoberto, Ma quando il suo crimine è lì che lo stanno per scoprire, ele foge e fica 40 anos escondido no deserto. lui fugge e rimane 40 anni nascosto nel deserto. Às vezes eu pergunto para algumas pessoas quanto tempo Moisés ficou no deserto. A volte chiedo alle persone quanto tempo Mosè è rimasto nel deserto. A maioria das pessoas diz 40 anos. La maggior parte della gente dice 40 anni, Mas na verdade ele ficou 80. ma in verità è rimasto 80. 40 escondido e 40 peregrinando. 40 nascosto e 40 girando. Esse homem foge para o deserto Quest'uomo fugge nel e deserto se passam 10, 15, 20, 30, 40 anos. e passano 10, 15, 20, 40 anni. Eu duvido que ele acreditava que Deus ainda tinha alguma coisa para ele. Io dubito che lui credeva che Dio aveva ancora qualcosa per lui. Mas a Bíblia fala que de repente ele vê uma sarça que ardia e não se Ma la Bibbia consumia. dice che d'un tratto lui vide questa... mi è sfuggita la parola, che sarsa in portoghese è un'altra cosa. Il pruno ardente. A sarça é uma árvore de galhos fininhos e compridos. Il pruno è un albero con i rami sottili e lunghi. E por causa do calor e da falta de umidade no deserto, ela morre e resseca. E dovuto alla mancanza di acqua e al calore del deserto, quell'albero muore e si secca. E é normal que essas árvores peguem fogo. Ed è normale che questi alberi prendano O fuoco. milagre não estava no fogo, Il miracolo non era nel fuoco, mas aquele fogo que nós chamamos de fogo de palha, ma è in quel fuoco che noi chiamiamo fuoco di que paglia. é um fogo forte, È un fuoco forte, mas que em segundos vira cinza. ma che in secondi diventa cenere.
Mas a Bíblia diz que ele via que aquela árvore pegava fogo e esse fogo não se consumia. Ma la Bibbia dice che lui guardava e quest'albero prendeva fuoco ma non si consumava. E quando ele chega perto daquele fogo, Deus fala com E ele. quando lui si avvicina a quel fuoco, Dio parla al suo cuore. Êxodo capítulo 3, Esodo capitolo 3, versículo 10 e 11. versetto 10 e 11. Or dunque va, io ti mando dal faraone perché tu faccia uscire dall'Egitto il mio popolo, i figli di Israele. Mosè disse a Dio, chi sono io per andare dal faraone e far uscire dall'Egitto i figli di Israele? O que Moisés está dizendo para Deus é o seguinte: Ciò che Mosè sta dicendo a Dio qua è questo. Deus, o seu GPS está com defeito. Dio, il tuo GPS è difettoso. O Senhor errou a pessoa. Hai sbagliato persona. Eu não sou esse homem. Io non sono questo Eu uomo. não sou esse Io libertador. non sono questo liberatore. Eu não sei se sou eu que tenho algum problema, Non so se sono io che ho qualche problema, mas eu olho para esse texto ma io guardo e questo eu acho um testo dos textos mais engraçados da e Bíblia. trovo uno dei testi più ridicoli della Bibbia. Eu consigo olhar para esse texto e dar risada. Io riesco a guardare questo testo e ridere. Olha comigo o trabalho que Moisés deu para ser convencido por Deus. Guarda con me che fatica Mosè ha fatto fare a Dio per convincerlo. Êxodo capítulo 4, versículo 1. Esodo capitolo 4, 1. Mosè rispose e disse, ma ecco, essi non mi crederanno e non mi diranno la mia voce perché diranno il Signore non ti è apparso. O que ele está dizendo é o seguinte: Quello che lui sta dicendo è questo. Deus, eu vou diante de todo o exército egípcio, Dio, io vado davanti a tutto l'esercito egizio, o exército mais poderoso da terra, l'esercito più potente della terra, diante de mais de 3 milhões de israelitas, davanti a più di 3 milioni di israeliani, diante do faraó, davanti al faraone, e eu vou dizer que Deus me apareceu de um e foguinho io dirò che Dio mi è apparso in un focarello e mandou o faraó soltar todo mundo. e mi ha detto che dovevo dire a te di lasciare andare tutti Ninguém vai quanti. acreditar em mim. Nessuno mi crederà. Mas Deus estava tão interessado em convencer Moisés. Ma Dio era così interessato in convincere Mosè. E Deus fala para ele: o que é isso na sua mão? E Dio dice, che cosa hai in mano? E ele diz: é uma vara. Lui dice, un bastone. Deus fala: joga essa vara no chão. Dio dice, butta questo bastone per terra. Ele joga e ela se transforma em uma serpente. Lui butta e questo bastone si trasforma in un serpente. E o texto começa a ficar engraçado. E il testo comincia a diventare divertente. Porque a Bíblia diz que a serpente avança em Moisés e ele sai fugindo Perché la dela. Bibbia dice che questo serpente viene verso Mosè e lui fugge. E Deus fala: pega a serpente pela cauda. E Dio dice, prendilo dalla coda. E ele pega. E lui prende. E ela se transforma de volta em uma E vara. torna un bastone. E Deus fala: se eles não acreditarem no primeiro milagre, talvez acreditem no segundo. E Dio dice, se non crederanno al primo miracolo, forse crederanno al secondo. E Deus fala: põe a mão no peito. E Dio dice, metti la mano nel petto. Ele põe. Lui mette. Deus fala: tira. Togli, Dio dice. E quando ele tira a mão, tá branca de lepra. Quando lui toglie la mano è bianca di lebbra. A pior doença que existia na La época. peggiore malattia dell'epoca. Deus fala: põe a mão no peito de volta. Lui dice, metti la mano nel seno di nuovo. Ele põe. Lui mette. Deus fala: tira. Dice, togli. E quando ele tira a mão, tá sã de E volta. quando toglie la mano è sana. E Deus diz: se eles não acreditarem no primeiro milagre, talvez acreditem no segundo. E Dio dice, se non crederanno al primo miracolo, probabilmente crederanno al E se não secondo. acreditarem no E segundo, se non crederanno al secondo, talvez acreditem no terceiro. probabilmente crederanno al terzo. Você vai pegar a água do rio Nilo Tu prenderai l'acqua del fiume Nilo e você vai deitar essa água na terra seca. e tu butterai quest'acqua nella terra E secca. quando ela tocar a terra E quando seca, quest'acqua toccherà la terra ela secca, vai se transformar em sangue. diventerà sangue. Uau! E diante desses milagres, a lá Steven Spielberg, E davanti a questi miracoli tipo Steven Spielberg, Moisés se encheu de fé Mosè si è riempito di e fede. falou: é isso aí, Deus. Ha detto, ok, così Dio. Eu vou lá fazer todos esses milagres. Vado là, faccio tutti questi Eu vou andar em miracoli. poder. Vado col Foi potere. isso que aconteceu? È questo che è successo? Não. No. Êxodo capítulo 4, versículo Esodo 10. capitolo 4, versetto 10. Mosè disse al Signore, ahimè, Signore, io non sono un oratore, non lo ero in passato e non lo sono da quando tu hai parlato al tuo servo, perché io sono lento di parole e di lingua. E quando Moisés responde isso para Deus, E quando Mosè risponde questo a Dio, para mim esse é um dos textos mais poderosos das per Escrituras. me questo è uno dei testi più potenti della Bibbia. Deus fala: Dio fa, Moisés, não fui eu que fiz a boca, Mosè, o mudo, non ou o que fala. sono io che ho creato la bocca, non sono io che ho creato il parlare, Não fui eu que fiz o surdo ou o que ouve.
Non sono io a creare sia il sordo che colui che ode. Não fui eu que fiz os olhos, o que enxerga, o cego. Non sono io che ho creato quello che vede e quello che non vede. E ele diz, eu vou encher sua boca. E lui dice, io riempirò la tua bocca. Eu vou falar através de você. Io parlerò attraverso di Quando te. você abrir sua boca, Quando tu você aprirai la eu tua falando, bocca, tu sarai me che você, parlo. você vai ser meu porta-voz. Tu sarai il mio portavoce. E aí Moisés se encheu de fé E allora Mosè si è riempito di fede. e falou, Deus vai falar através de mim. E ha detto, Dio parlerà Deus vai attraverso di encher me. minha boca. Dio riempirà la mia bocca. Foi isso que È aconteceu? questo che è successo? Não. No. Êxodo capítulo 4, Esodo versículo capitolo 13. 4, 13. Mosè dice, ti prego, Signore, manda il tuo messaggio per mezzo di chi vorrai. A Bíblia diz La Bibbia dice que nessa hora che a quel punto se encheu a ira do Senhor. Dio si è arrabbiato. Você consegue perceber que Moisés foi o único homem Tu riesci a percepire che Mosè è stato l'unico uomo que conseguiu tirar Deus do sério? che è riuscito a far incavolare Dio davvero? Eu imagino Deus assim, na minha Imagino- criatividade. E immagino Dio così. Moisés, Mosè. nós vamos fazer o seguinte, Allora, noi Moisés. faremo così, Mosè. Arão, seu irmão, está vindo. Aarone, tuo fratello, sta venendo qua. Ah, Deus está vindo mesmo. Ah sì, è vero, Signore, sta venendo. Então nós vamos fazer o seguinte. Allora noi faremo così. Eu vou falar com você. Io parlerò con te. Você vai falar com Arão. Tu parlerai con Aarone. Arão vai falar com o povo. Aarone parlerà col popolo. Telefone sem fio. È un telefono senza filo, è presente? Tá bom assim para você? Va bene così, Vou Mosè? levantar um porta-voz. Ti metterò un portavoce di fianco. Eu imagino Moisés assim. Immagino Mosè così. Ah, Deus, acho que dá. Ah, Dio, adesso sì. E o texto termina engraçado, porque Il quando testo Moisés vai finisce- saindo, Il testo finisce così che mentre Mosè sta uscendo, Deus fala, não esqueça a vara, porque você vai ter que fazer os milagres lá. Dio gli fa, attento a non dimenticare il bastone perché dovrai fare i miracoli. Esse é nosso herói da fé. Questo è uno dei nostri eroi della fede. De Hebreus 11. Di Ebrei 11. Homem do qual o mundo não era digno. Un uomo del quale il mondo non era degno. Queridos, quando nós olhamos, eu vou dar mais um exemplo só de Gideão. Carissimi, quando noi guardiamo questo esempio, io vi darò un altro ancora che è Gedeone. Eu não vou me aprofundar por causa da tradução, para a gente não perder tempo. Non andrò in fondo in questo dovuto alla traduzione perché sennò perdiamo tempo. Mas quando Deus aparece para Gideão, Ma quando Dio appare a Gedeone, o povo hebreu estava muito afastado de Deus. il popolo ebreo era molto lontano da Dio. Por muito tempo não haviam profetas. Da molto tempo non c'erano profeti, Deus não se manifestava. Dio non si manifestava, A região havia sido invadida pelos midianitas. la regione era invasa dai Medianiti E Israel teve que subir para viver escondido nas e montanhas. Israele è dovuto salire per vivere nascosto in mezzo alle montagne. Gideão conhecia as histórias daquilo que Deus tinha feito. Gedeone conosceva le storie di ciò che Dio aveva fatto. As 10 pragas do Le Egito, 10 piaghe a travessia do dell'Egitto, Mar Vermelho, l'attraversamento del Mar a coluna Rosso, de fogo, a coluna de la fumaça, colonna di fuoco, o maná. la manna. Mas quando ele olhava para a sua vida, Ma quando lui guardava la sua vita, ele não via esse tipo de lui non intervenção. vedeva questo tipo di intervento Ele divino. cresceu ouvindo a história dos seus pais e seus Lui avós, è cresciuto sentendo le storie dei padri e dei nonni, mas ele não conhecia a ma intervenção de lui Deus. stesso non conosceva l'intervento divino. E a Bíblia fala que quando o anjo do Senhor finalmente aparece para E ele, la Bibbia dice che quando l'angelo di Dio finalmente appare a lui, ele não cai de joelhos e adora, lui non cade sulle ginocchia e adora, mas ele rasga seu coração ma lui apre il suo cuore e ele fala: o Senhor nos abandonou. e lui dice tu ci hai abbandonati. O que é feito das maravilhas que os nossos pais nos Che contavam? cosa si è fatto delle meraviglie che i nostri padri ci raccontavano? Se o Senhor é por nós, Se tu sei per noi, porque nós estamos sendo entregues nas mãos dos nossos perché inimigos. siamo così lasciati in balia ai nostri nemici? E eu acho muito interessante, Io trovo molto porque em interessante 3 momentos diferentes, perché in 3 momenti diversi o anjo do Senhor l'angelo del tem que Signore aparecer para ele e dizer: deve apparire a lui dicendo Gideão, Gideone, você não vai morrer. tu non morirai. Porque o que acontecia na vida desse homem é que ele tinha medo de morrer. Perché ciò che succedeva nella vita di questo uomo è che lui aveva tanta paura di morire. Mas sabe o que é mais interessante? Ma sai cos'è più interessante? Que apesar do medo, È che anche se c'era paura, apesar de ter acusado Deus, anche se lui ha accusato Dio, ele anda como quem crê lui cammina come chi crede e ele obedece. e lui obbedisce. Sabe qual é o nosso problema muitas vezes? Sai qual è il nostro problema molte volte? É que nós valorizamos demais È che noi valorizziamo troppo o sentimento da fé il sentimento di fede e valorizamos de menos e valorizziamo di meno a atitude da fé. l'attitudine della fede.
É claro que o quadro perfeito é quando as duas coisas estão juntas. È ovvio che il quadro perfetto è quando queste due cose sono insieme. Quando o nosso coração está borbulhando de fé Quando il nostro cuore è lì che brulica di fede e a nossa atitude é de fé. e la nostra attitudine è di fede. Mas quando nós pastoreamos pessoas, Ma quando noi pastoriamo le persone, nós percebemos muito rápido noi vediamo molto velocemente que há dois tipos de pessoas na igreja. che ci sono due tipi di persone in chiesa. Existem pessoas que têm o sentimento da fé muito Ci fácil. sono delle persone che hanno il sentimento della fede molto facilmente, Elas creem muito fácil. credono molto facilmente, Mas às vezes a atitude não acompanha essa fé. ma a volte le attitudini che hanno non accompagnano questa Quer fede. ver um exemplo? Vuoi vedere un esempio? Pedro, Pietro, cheio de fé, pieno di fede, cheio de certeza, pieno di certezze, cheio de convicção. pieno di Quando convinzione. Jesus disse que ia morrer, Quando Gesù dice che doveva morire, ele diz de jeito nenhum, me mato, mas não toco em lui você. dice assolutamente no, muoio io ma a te nessuno tocca. Mas antes que o galo cantasse 3 Ma vezes, prima che il gallo cantasse 3 volte, ele negou Jesus 3 lui ha vezes. negato Gesù 3 volte. Agora, outras pessoas, por outro lado, Adesso altre persone, elas brigam com o sentimento da fé. loro lottano con questo sentimento della fede. Não é que elas não tenham fé, Non è che non hanno fede, mas a fé não é toda certeza e convicção. ma la fede non è tutta certezza e Num convinzione. pacote existe dúvida, insegurança, In incerteza, mezzo al, medo, al pacchetto c'è dubbi, insicurezza, paura, mas elas não são movidas pelos seus sentimentos ma loro non sono mossi dai loro sentimenti e a sua atitude e la loro attitudine é de quem crê. è di chi crede. Faz eles repetirem comigo, Julinho. Ripetete come questo. Eu não devo julgar a minha fé Io non devo giudicare la mia fede por aquilo que eu sinto. per ciò che io sento. Eu devo julgar a minha fé Io devo giudicare la mia fede pela forma que eu ajo. per come agisco. Eu quero compartilhar um pouquinho da minha história com vocês. Voglio condividere con te un po' della mia storia. Eu nasci num lar cristão. Io sono nato in una casa cristiana. Meus pais, na verdade, se converteram, eu tinha 1 ano de I idade. miei genitori in verità si sono convertiti, avevo 1 anno di età. E eu nasci num lar muito simples. E sono nato in una casa molto semplice. Eu cresci num ambiente onde a fé era estimulada. Io sono cresciuto in un ambiente dove la fede era stimolata. Para você entender qual é a realidade do Brasil, uma família simples, Per farti capire qual era la realtà in Brasile di una famiglia semplice, eu nunca saí com os meus pais para comer fora, io non sono mai andato con i miei genitori a mangiare fuori. a não ser depois que eu tinha crescido e tinha meu próprio dinheiro. Anzi, non che quando ero già grande avevo i miei propri soldi. Eu lembro do sacrifício que foi para os meus Io pais mi ricordo il sacrificio che è stato per i miei genitori me darem uma primeira bicicleta, che mi hanno regalato la mia prima que era bicicletta, uma bicicleta usada. che era una bicicletta usata. Então, na minha casa, se a gente desejava alguma coisa, E quindi a casa mia se desideravamo qualcosa precisava orar. dovevamo pregare. Pai, eu quero uma bicicleta. Papà, voglio una bicicletta. Então ora. Allora prega. Pai, eu quero um videogame. Papà, voglio un videogame. Então ora. Allora prega. Eu crescendo para impactos de evangelismo e vendo pessoas levantarem de cadeiras de Io sono rodas. cresciuto andando in queste conferenze evangelistiche dove vedevo la gente che si alzava dalle sedie a rotelle. Eu cresci vendo meu pai sendo curado. Io sono cresciuto vedendo mio padre che era guarito. Ele tinha uma cirurgia marcada e foi curado por Deus e tinha provas disso. Lui aveva una chirurgia, già un appuntamento, ma è stato guarito prima da Dio e ha le prove per dimostrarlo. Então o sentimento da E fé quindi il sentimento della nunca fede foi algo muito complicado para mim. non è stato mai qualcosa di complicato per me. As primeiras mensagens que eu escrevi e preguei I primi messaggi che ho scritto e predicato foram mensagens falando de fé. erano messaggi che parlavano di fede. Mas há mais ou menos 8 anos atrás, Ma più o meno 8 anni fa eu tive a maior crise de fé da io minha ho vida. avuto la più grande crisi di fede della mia vita Espero que tenha sido a única. e spero che sia stata l'unica. Com 16 anos eu entendi o meu chamado. Ai 16 anni ho compreso la mia chiamata. Eu sabia que eu ia ser um pastor, Io sapevo che sarei diventato un um pastore, pregador e que eu ia viajar pregando. un predicatore, che sarei andato in giro per predicare, Mas eu fui fazer faculdade, fui trabalhar, me ma sono casei. andato a fare l'università, a lavorare, mi sono sposato E logo que eu casei, e subito dopo il mio matrimonio eu e minha esposa fizemos um planejamento para em 5 anos os dois estarem em tempo integral. io e mia moglie abbiamo fatto un piano che nei prossimi 5 anni tutti e due sarebbero a tempo integrale lavorando per la Chiesa. Eu trabalhava numa grande empresa lá na minha cidade. Io lavoravo in una grande impresa nella mia città, Eu era um executivo de contas.
ero un esecutivo che faceva i conti E eu lembro que eu acordava de manhã, eu fazia 2 orações. e mi ricordo che mi svegliavo al mattino e facevo 2 preghiere. E a primeira oração era: La prima preghiera era: Deus, muito obrigado pelo meu trabalho, Dio, grazie per il mio pelo lavoro, meu salário, per il mio o stipendio, ambiente de per trabalho. l'ambiente di lavoro. E a segunda oração E era: la seconda preghiera era: Deus, até quando eu vou ter que continuar lá? Dio, fino a quando rimarrò lì? Porque o meu coração era estar no ministério. Perché il mio cuore era essere nel ministero. E por pelo menos 4 anos, E per almeno 4 anni eu chorei io ho pianto e pedi a Deus, me deixa ir para o ministério e em ho tempo chiesto a integral. Dio, lasciami andare nel ministero in tempo E integrale. Deus dizia, ainda não. E Dio mi diceva ancora no. Mas numa madrugada eu estava orando em casa Ma una notte stavo pregando in casa e Deus falou comigo de uma forma e Dio muito mi ha clara. parlato in una maniera molto chiara. E Deus me disse, em 6 meses você pode sair do seu trabalho que eu vou cuidar de você. E Dio mi ha detto, fra 6 mesi tu puoi lasciare il tuo lavoro, io mi prenderò cura di te. Deixa eu fazer um parênteses aqui. Fammi fare un parentesi qua. Quando a gente prega uma mensagem com muitos testemunhos como essa, Quando noi predichiamo un messaggio con tanti testimoni come questo, nós podemos passar uma imagem errada, noi possiamo passare un'immagine sbagliata, que nós vivemos ouvindo a voz de Deus che noi viviamo sentendo la voce di Dio e vivendo o sobrenatural e viviamo nel sovrannaturale todo dia. tutti i giorni. Mas isso não é Ma verdade. questo non è la verità. A verdade La verità é que a maioria dos nossos dias não são è che la sobrenaturais. maggior parte dei nostri giorni non sono A sovrannaturali. maior parte dos nossos dias são La naturais. maggior parte dei nostri giorni sono naturali. Mas a nossa fidelidade e disciplina Ma la nostra fedeltà e disciplina nos dias naturais nei giorni naturali que tornam os dias sobrenaturais che fanno possíveis. con che i giorni sovrannaturali siano possibili. Amém? Amen? Mas nesse dia Deus falou comigo. Ma in questo giorno Dio mi ha parlato 6 meses. 6 mesi. A primeira coisa que eu fiz foi falar com a minha La esposa prima cosa che ho fatto è stato parlare con mia moglie e ela disse: eu creio, esse é o tempo. e lei mi ha detto, io credo questo è il tempo. Nós guardamos aquilo para nós, Noi abbiamo tenuto nel cuore nostro quella ficamos cosa, só orando. siamo rimasti a pregare, Mas numa terça-feira tinha uma reunião de oração na minha igreja à noite. ma in un martedì sera c'era una riunione di preghiera nella nostra chiesa. E o pastor Paulo Subirá, irmão do pastor Il Luciano, pastore Paolo Subirà, che è il fratello del pastore Luciano, me chamou mi ha chiamato e disse: Farley, e mi ha detto, Farley, eu tenho uma palavra de Deus para io ho una você. parola di Dio per te. Ele falou: olha, mas é tão específico. E lui ha detto, ma guarda, è così A specifico. Bíblia fala que toda profecia deve ser La julgada. Bibbia dice che ogni profezia deve essere giudicata. E eu disse: fala, Paulo. Io dico, dici Paolo, vai. E ele falou: você está orando para estar no ministério em tempo E lui integral? dice, tu stai pregando per essere in tempo integrale nel ministero? Eu até me encostei numa mesa que estava perto de mim Io mi sono anche appoggiato al tavolo che era vicino a me e falei: por quê? e ho detto, perché? Ele disse: porque Deus me falou que em 6 meses você está liberado. E lui mi dice, perché fra 6 mesi hai il mio ok. Era tudo que eu precisava. Era tutto ciò che avevo bisogno. Eu peguei um calendário e marquei 5 meses. Ho preso un calendario, ho segnato 5 mesi. Eu sabia que a empresa ia me pedir um mês para treinar alguém no meu lugar. Io sapevo che la ditta mi avrebbe chiesto un mese per allenare qualcuno per sostituirmi. E quando chegou aquela data, eu pedi para sair da E empresa. quando è arrivata quella data, io ho chiesto alla ditta di uscire. Deus fez um milagre porque eles não mandavam, não despediam ninguém, né? Dio ha fatto un miracolo perché loro non mandavano via nessuno. E eu precisava dos meus direitos trabalhistas Eu para viver avevo- por um tempo. Io avevo bisogno della mia buona uscita per vivere un po' di tempo con quei soldi. Eu não tinha salário da igreja, Non avevo stipendio dalla chiesa, não tinha nenhuma promessa de non c'era ninguém. nessuna promessa da parte di nessuno. E eu saí para o ministério em tempo Io integral. sono uscito verso il ministero in tempo integrale. No meio disso, Deus fez outro milagre. In mezzo a questo, Dio ha fatto un altro miracolo. Quando eu e minha esposa estávamos casados há 1 ano, Quando io e mia moglie eravamo sposati da un anno, nós começamos a tentar engravidar. noi abbiamo iniziato a cercare di avere un bambino. E como essa gravidez estava demorando para E acontecer, come non succedeva niente, nós procuramos um médico noi abbiamo cercato un medico e ele nos ensinou a acompanhar o período de fertilidade e dela. lui ci ha insegnato a accompagnare il suo periodo fertile. E ele falou: se em 6 meses sua esposa não engravidar, um dos dois tem um problema. E lui ha detto, se fra 6 mesi tua moglie non diventa incinta, uno dei due ha un problema. Nós tentamos por 8 meses Noi abbiamo cercato per 8 mesi e a gravidez não veio. e non è successo niente. E depois nós fomos nesse médico de volta. E dopo siamo tornati in questo medico, Ele me mandou para o especialista. lui ci ha mandato da uno specialista E o que eu ouvi de um médico foi o seguinte: e ciò che ho sentito da un medico è stato questo. ele falou: olha,
para que é um só espermatozoide que fecunda o óvulo. Lui ha detto, guarda, c'è solo uno spermatozoo che feconda un uovo, Mas para que um fecunde, ma perché uno riesca a farlo, você precisa de 150 mil espermatozoides batendo no óvulo, tu hai bisogno di almeno 150.000 che cerca di entrare in quell'ovulo, liberando uma enzima liberando un enzima até que um entre. finché uno riesca a entrare. E ele disse, E lui ha detto, você tem uma contagem tão baixa de tu hai un espermatozoides conteggio così basso que você não tem nem perto dos 150 che tu mil. non arrivi neanche vicino ai 150.000. Falei, uau. Ho detto, wow. E ele disse, piora. E lui ha detto, e peggio ancora, Do pouco que você tem, dei pochi che hai, metade é morta. metà è morta. Eu estava quase dando um soco nele. Io stavo per picchiarlo. Ele falou, e a outra metade E lui e l'altra metà não se move. non si muove. Eu olhei para minha esposa e falei, amor, acho que eu estou meio falhado. Io ho guardato mia moglie e ho detto, amore, mi sa che sono venuto con difetto. Ele falou, olha, você nunca vai ter filhos de forma natural. E lui ha detto, guarda, tu non avrai mai un figlio in maniera naturale. A única forma de você ter um filho L'unica maniera che tu possa avere un figlio é se nós fizermos uma inseminação è artificial se in facciamo vitro. un'inseminazione artificiale. Nós escolhemos um espermatozoide bom, Noi abbiamo scelto uno spermatozoo buono, fecundamos isso em laboratório si feconda in laboratorio e colocamos de volta na sua esposa. e si mette di nuovo nella tua moglie. Ela tem 33% de chance de engravidar. Lei ha 33% di chance di diventare incinta. Isso custava, na época, perto de 20 salários mínimos no Questo Brasil. costava all'epoca vicino ai 20 stipendi minimi in Brasile. E eu lembro que eu falei para minha esposa, olha, eu não vou tentar isso. E io mi ricordo che ho guardato mia moglie e ho detto, io non Eu ci creio que Deus proverò. vai fazer um milagre. Io penso che Dio farà un Mas já miracolo. tinham passado alguns anos. Ma erano già passati qualche anno. E algumas semanas depois de eu ter pedido demissão, E qualche settimana dopo che ho chiesto il licenziamento, nós estávamos de volta numa daquelas reuniões de oração. noi eravamo di nuovo in una di quelle riunioni di preghiera. Reuniões de oração são perigosas. Le riunioni di preghiera sono pericolose. E alguém me chama e diz, Farley, eu tenho uma palavra para você. E qualcuno mi chiama e dice, fallo una parola per Sua te. esposa está aí? Tua moglie è qua? Eu chamei minha Ho esposa chiamato mia moglie. e ele disse, olha, por que vocês não têm E filho? lui mi fa, guarda, perché non avete dei figli? E eu falei, olha, eu tenho um diagnóstico de que eu nunca vou ter filho de forma E io ho detto, natural. guarda, io ho una diagnosi che non avrò mai un figlio in maniera naturale. E ele falou, mas Deus me disse que está dando um filho para vocês. E lui dice, ma Dio mi ha detto che ti sta dando un figlio. Eu falei, eu creio nessa Ho palavra. detto, sì, io credo in questa Eu parola. esperava uma palavra Io aspettavo profética. questa parola Eu profetica. creio que Deus vai fazer um Io milagre. credo che Dio farà un miracolo. E se passaram 2 semanas. E si passarono 2 settimane. Minha esposa começou a passar mal. Mia moglie ha cominciato a sentirsi male. Nós pensamos que era um problema gástrico. Noi abbiamo pensato che fosse un problema Ela gastrico. foi até o médico. È andata dal medico. O médico examinou ela Il medico l'ha esaminata. e disse, você não está Ha grávida? detto, ma tu non sei incinta? Ela disse, não. Lei no. E ele falou, olha, mas eu quero fazer um exame de sangue E em lui, você. guarda, ma io voglio fare un esame del sangue. Ele coletou o sangue dela Lui ha preso il suo sangue. e ele falou, às 2 horas da tarde o exame está E lui pronto. ha detto, alle 2 di pomeriggio l'esame è pronto. Eu fui almoçar num lugar, ela em outro, Io sono andato a mangiare un posto, lei nell'altro. e a gente combinou de se encontrar às 2 horas da tarde. Siamo messi d'accordo di ritrovarci alle 2. Eu atrasei um pouco Io ho fatto un po' di ritardo e quando eu cheguei, e quando sono arrivato, ela estava saindo daquele lugar do exame, lei stava uscendo da quel posto, chorando, piangendo, carregando um papel. portando un pezzo di carta. Eu falei, o que Ho aconteceu? detto, cosa è successo? Ela me deu o E exame lei mi ha dato l'esame e ela estava grávida. ed era incinta. E eu falei, uau, eu vou ser Ho detto, pai! che bello, sarò padre. Eu vou ser Sarò pai! padre. Eu não tenho emprego! Non ho lavoro. Eu não tenho plano de Non saúde! ho un piano di salute. Eu não tenho dinheiro! Non ho soldi. Eu não sei se você já percebeu Non so isso, se tu hai già notato questo. mas Deus gosta de complicar. Ma Dio ama complicare le cose. Nós falamos aqui de um homem chamado Abraão. Noi abbiamo parlato qua di un uomo chiamato Abramo. Olha a palavra de Deus para esse homem. Guarda la parola di Dio per questo Vou uomo. te dar filhos tão numerosos quanto o pó da terra, Ti darò figli così numerosi come la tão polvere della numerosos terra. quanto as estrelas do céu, Numerosi così come le stelle del cielo. tão numerosas quanto a areia do mar. Così come la sabbia del mare. Só que justamente esse homem Ma giustamente questo era, uomo era casado com uma mulher chamada Sara, era sposato con una donna chiamata Sara, que era estéril. che era sterile. Mas Deus faz um milagre, eles têm um filho chamado Isaac, Ma Dio fa un miracolo e loro hanno un figlio chiamato Isacco, que ia dar continuidade à promessa. che avrebbe dato continuità alla promessa. E Isaac se apaixona por uma moça chamada Rebeca, E Isaac si innamora di una donna chiamata Rebecca, que era che era estéril. sterile.
Mas eles têm gêmeos, Ma loro hanno due gemelli, Jacó e Esaú. Giacobbe e Esaù. Quem dá continuidade à Chi promessa é dà Jacó. continuità alla promessa è Giacobbe. E Jacó se apaixona por uma moça chamada E Raquel. Giacobbe si innamora di una donna chiamata Rachele. E Raquel E era Rachele era estéril. sterile. Misericórdia. Misericordia. Agora tem uma coisa. Allora, c'è una cosa. Quando Deus faz um milagre, Quando Dio fa un é um miracolo, milagre tipo ostentação. è un miracolo tipo ostentazione. E hoje eu tenho 3 filhos. E oggi ho 3 figli. O Caleb com 8, Caleb con 8, a Nicole com 6 Nicole con 6 e a Louise com 4. e Eloise con 4. E agora eu vou ter que fazer uma vasectomia para consertar o que Deus fez. E adesso dovrò fare una vasectomia per mettere a posto ciò che Dio ha fatto. Amém? Mas voltando, Ma tornando, eu lembro que quando eu recebi a rescisão do meu trabalho, e mi ricordo che quando ho ricevuto la liquidazione del mio lavoro, eu fiz um cálculo que eu poderia viver 8 meses com aquele ho dinheiro. fatto un calcolo che avrei potuto vivere 8 mesi con quei soldi. Se eu não me engano, eu vivi 10. Se non mi sbaglio ho vissuto 10. Eu lembro que chegou um domingo, Mi ricordo che è arrivata una domenica, isso era abril, questo era aprile, meu filho ia nascer em maio, mio figlio nasceva a maggio, e eu falei, Deus, eu tenho os últimos R$ 270 no banco. ho detto, Signore, ho gli ultimi 270 reais in banca. Semana que vem eu vou pagar minha luz e minha água, Settimana prossima pagherò luce e acqua e o meu dinheiro vai acabar. e i soldi finiranno. Naquela noite eu recebi R$ 1.000 de oferta, In quella sera ho ricevuto 1000 di offerta, mas aquilo não resolvia meu problema por muito ma tempo. quello non risolveva il mio problema per molto tempo. E eu lembro que eu fui para casa E mi ricordo che sono tornato a casa e eu chamei minha esposa e falei, Dani, eu preciso fazer alguma coisa, nosso filho vai e ho nascer. chiamato mia sposa e ho detto, Dani, dobbiamo fare qualcosa, il nostro figlio nascerà. Em 2007 eu escrevi meu primeiro livro Nel 2007 ho scritto il mio primo libro e um adorador muito conhecido no Brasil fez o prefácio do meu e livro. un adoratore molto conosciuto in Brasile ha fatto la prefazione del mio libro. E isso me abriu a oportunidade para começar a pregar em algumas E igrejas. questo mi ha aperto l'opportunità di cominciare a predicare in alcune chiese. Mas 12 anos atrás, quando eu cheguei na minha igreja, Ma 12 anni fa, quando sono arrivato alla mia chiesa, comecei a me envolver com a vida da igreja, io ho cominciato a coinvolgermi con la vita della chiesa. eu parei de sair para pregar em outros lugares, Ho smesso di predicare in altri posti porque eu sempre sonhei que a minha igreja me lançasse. perché io sempre ho sognato che la mia chiesa mi innalzasse. Então há anos eu já não pregava mais fora. Quindi da anni non predicavo più fuori. Mas eu lembro que eu cheguei para minha esposa e falei, olha, eu vou precisar pegar uns livros em consignação E io ho detto a mia moglie, io avrò bisogno di prendere un po' di libri in consegna e eu vou precisar sair, pregar para receber oferta e vender esses e livros. dovrò uscire a predicare, così mi danno un po' di offerte, vendo i libri, possiamo vivere. Eu chamei um dos meus pastores, Ho chiamato uno dei miei pastori, eu fazia muitas coisas na igreja, io facevo molte cose in chiesa e eu disse, olha, o meu filho vai nascer mês que vem, e io ho detto, guarda, il mio figlio nasce il mese meu prossimo, dinheiro acabou, i miei soldi sono finiti e eu vou precisar voltar a sair e pregar para sustentar a e minha io dovrò casa. cominciare a girare predicando per sostenere la mia casa. Ele falou, você já marcou alguma agenda? E lui ha detto, tu hai già fatto qualche Eu agenda? falei, ainda não. Ho detto, ancora no, Como se tivesse muito convite. come se avesse un sacco di inviti. E ele falou, você pode esperar 3 dias? E lui ha detto, tu puoi aspettare 3 giorni? Eu falei, 3 dias acho que dá. Sì, 3 giorni posso aspettare. 3 dias depois, ele e o pastor Luciano me chamaram 3 giorni dopo lui e il pastore Luciano mi hanno chiamato e eles disseram, olha, não é uma promessa, e loro mi fanno, guarda, non è una promessa, mas nós queremos ordenar você como pastor em dezembro. ma noi vogliamo ungerti pastore a dicembre. Eu não posso te dar um salário de pastor enquanto você não é pastor, Io non posso darti uno stipendio da pastore finché non sei un pastore, mas eu também não quero que você comece a viajar nesse momento que é tão importante você estar na igreja. ma io non voglio neanche che tu inizi a viaggiare in questo momento che è così importante per te nella chiesa. E ele me fez uma proposta. E mi ha fatto una proposta. Ele brincou comigo Lui ha scherzato con me e ele falou, olha, nossa secretária acabou de pedir demissão. e mi ha detto, guarda, la nostra segretaria si è appena dimessa. Você não quer ser a secretária da igreja até dezembro? Tu non vuoi essere la segretaria della chiesa fino a dicembre? Eu disse, claro. Ho detto, certo. E aí eu comecei a trabalhar remunerado na igreja. Allora ho cominciato a lavorare per la chiesa. Até esse momento, Fino a questo momento, a grande crise da minha fé não tinha vindo. la grande crisi della mia fede non era venuta. Ela não foi uma crise financeira. Non è stata una crisi finanziaria. Eu não sei como ela começou, Io non so come è mas iniziata, de repente ma d'un tratto eu parei de sentir Deus. ho smesso di sentire Eu parei Dio. de ouvir a voz de Ho Deus. smesso di sentire la voce di Eu Dio. parei, Deus parou de falar comigo. Dio ha smesso di parlarmi
E de repente, e d'un tratto parecia que toda a minha fé tinha ido embora. sembrava che tutta la mia fede era andata via. Não importava o quanto eu orasse, Non importava quanto io o pregassi, quanto eu jejuasse, quanto digiunassi, o quanto eu buscasse, quanto cercassi, eu não sentia Deus. io non sentivo Dio, Deus não falava comigo. Dio non mi parlava. E justamente nesse momento que eu estava vivendo todos os meus sonhos, E giusto in quel momento dove stavo vivendo tutti i miei sogni, eu sonhava em ser pai. io sognavo in essere padre. Meu filho tinha acabado de Mio nascer. figlio era appena nato. Eu sonhava em estar no ministério em Io tempo integral. sognavo in essere a tempo integrale per la Chiesa. Já estava. E lo stavo facendo. Sonhava em ser um pastor. Sognava di essere Ia un ser pastore. ordenado no final do ano. E sarei stato unto alla fine dell'anno. E parecia que toda a minha fé tinha ido E sembrava embora. che tutta la mia fede era svanita. Muitas vezes eu chorei no colo da minha Molte esposa. volte ho pianto tra le braccia di mia E moglie. eu falei, Dani, a única coisa que eu quero é voltar ao E normal. diceva, Dani, l'unica cosa che vuole è tornare al normale. Parece que eu estraguei. Sembra che ho rovinato tutto. Eu não estou pedindo mais unção, Io non sto chiedendo più não unzione, estou pedindo mais non poder, sto chiedendo più não estou potenza, pedindo mais non sto autoridade. chiedendo più A autorità. única coisa que eu quero é L'unica voltar ao cosa che normal. voglio è tornare come ero prima. E eu comecei a revirar a minha Io vida, ho cominciato a smuovere la mia vita, procurando alguma brecha que eu pudesse ter dado para o diabo. cercando qualsiasi breccia avrei potuto dare al diavolo. E eu confessei coisas até que eu não fiz. Io ho confessato cose che non avevo neanche fatto. Eu falei, Deus, me perdoa por isso. Ho detto, Signore, perdonami per questo. Não, mas isso eu nunca fiz. No, ma questo non l'avevo mai Não, mas quer fatto. saber? Deixa eu pedir Ah, perdão ma va também. bene, chiedo perdono uguale, dai. Essa crise foi tão grande Questa crisi è stata così grande que eu acredito que existem duas coisas principais no meu chamado. che io credo che ci siano due cose primordiali nel mio chiamato, A primeira è nella mia scrivere. chiamata. Imparare a scrivere E a segunda é pregar. e la seconda è predicare. Deus tem me levado para lugares que eu nunca imaginei. Dio mi sta portando in luoghi che non ho mai immaginato. Mas essa crise foi tão forte Ma questa crisi è stata così forte que eu não conseguia mais preparar mensagens. che io non riuscivo più a preparare i messaggi. Eu lembro que um sábado eu estava indo para a igreja Mi ricordo che un sabato stavo andando in chiesa e a minha esposa falou, o que você vai pregar e hoje? mia sposa mi fa, che cosa predicherai oggi? E eu falei, tal. E io ho detto questo. E ela falou, de novo. E lei fa, di nuovo? E eu falei, Deus não fala mais comigo. E io ho detto, Dio non mi parla più, Eu não tenho nada para falar com non o ho povo. niente da dire, Eu não vou inventar nada. non inventerò niente. Eu só posso falar para eles Io posso solo dire ai ragazzi aquilo que Deus falou comigo ciò che primeiro. Dio mi ha parlato prima. Mas isso me aterrorizava. Ma questo mi terrorizzava, Porque eu falei, daqui a pouco eu vou ser um pastor de tempo integral perché ho detto, fra poco sarò un pastore a tempo e eu não integrale vou mais ter o que pregar. e non ho cosa predicare. As pessoas nos abraçavam na Le igreja persone ci abbracciavano in e chiesa falavam, daqui a pouco você vai ser meu pastor. e dicevano, dai, fra poco sarai il mio E pastore. aquilo me matava por E quello dentro. mi uccideva dentro, Porque eu pensava, perché io pensavo, se essa pessoa soubesse se questa persona que sapesse daqui a pouco ela vai ter um pastor che fra poco avrà un pastore que está sem fé. che non ha fede. E eu cheguei a pensar que eu não deveria ser E ho ordenado. cominciato a pensare che non dovevo essere unto Eu pastore. disse para minha esposa, a gente tem que ter certeza que a gente vai para esse lugar. Io ho detto a mia moglie, dobbiamo avere certezza che andremo verso questa meta. E um dia eu tomei uma E decisão. un giorno ho preso una decisione. Eu falei, se Deus nunca mais voltar a falar E ho comigo. detto, se Dio non parlerà con me mai più, E eu pensava que Deus nunca mais ia falar e comigo. io ero convinto che Dio non mi avrebbe mai più parlato, Eu vou continuar andando em obediência. io continuerò a camminare in ubbidienza Em cima daquilo que Deus já falou. su ciò che Dio mi ha già E eu detto. vou andar como quem crê. E io camminerò come chi crede. E eu lembro que chegou o dia da nossa E ordenação. mi ricordo che è arrivato il giorno della mia unzione, Nós fizemos uma grande festa. abbiamo fatto una grande festa. Só eu e minha esposa fomos ordenados naquele dia. Solo io e mia moglie siamo stati ordinati pastori in quel giorno. E eu lembro que nós ajoelhamos no E altar. mi ricordo che ci siamo inginocchiati sull'altare, Todo o presbitério subiu tutti i presbiteri della chiesa e sono começou a saliti profetizar sobre e hanno nós. cominciato a profetizzare su di noi. E nesse momento E in questo momento subiu o pastor Francisco. è salito il pastore É o Francesco, único ancião da è equipe. l'unico anziano del team. Ele é o mestre Yoda da comunidade Lui Alcance. è il nostro maestro Yoda. Ele não sabia de nada Lui non sapeva niente e ele começou dizendo assim: e lui ha cominciato dicendo così. você não tem mais ouvido a voz de Deus. Tu non senti più la voce di Dio, vero? Nessa hora eu já estava chorando muito. A quel punto già piangevo come un pazzo. Ele disse: você não sente mais a presença Tu de non Deus. senti più la presenza di Dio. E ele disse: mas por que você decidiu ser fiel, E lui dice, ma perché hai deciso di essere fedele? mesmo durante o silêncio de Deus? Anche durante il silenzio di Dio,
Deus vai voltar a falar. Dio tornerà a parlare. Você vai voltar a ouvir a voz Tu de Deus. tornerai a sentire la Você sua vai voce. voltar a sentir a Tu presença tornerai a de sentire la Deus. sua presenza. E ele terminou dizendo, E lui ha finito dicendo, não se preocupe, non si preoccupi, porque Deus te dará muitas novas perché Dio ti mensagens. darà molti messaggi E nuovi. tudo que ele disse aconteceu. E tutto ciò che lui ha detto è E successo. eu queria amarrar tudo isso Io volevo legare tutto com um questo texto muito precioso. in un testo molto prezioso. Romanos capítulo 1, versículo 5. Romani capitolo 1, versetto 5. Per mezzo del quale abbiamo ricevuto grazia e apostolato perché si ottenga l'ubbidienza della fede fra tutti gli stranieri per il suo nome. Esse texto fala de uma obediência que vem pela fé. Questo testo parla di un'ubbidienza che viene attraverso la fede. Se fosse para você guardar uma única coisa dessa mensagem, Se tu dovessi tenere a cuore una cosa sola di questo eu messaggio, queria que você guardasse o que eu vou te dizer agora. io vorrei che tu facessi attenzione in ciò che ti dirò adesso. A obediência, L'ubbidienza ela é mais profunda e poderosa. è più profonda e potente, Expressão de fé è genuína. la più profonda e potente espressione di fede genuina. A obediência, L'obbedienza ela é a mais profunda e poderosa. è la più profonda e potente Expressão de fé verdadeira. espressione vera di fede. Eu pensava que eu estava obedecendo mesmo sem fé, Io pensavo che stavo obbedendo anche senza fede, mas a obediência, ma l'ubbidienza ela é fé. è fede. As pessoas tendem a confundir muito um texto Le persone tendono a confondere molto un testo onde Jesus fala sobre o grão de mostarda. dove Gesù parla del grano di senape. Eu queria que você lesse comigo Vorrei che tu leggessi con me Marcos capítulo 4, Marco capitolo 4, versículo 30 a 32. versetto 30-32. Diceva ancora, a chi paragoneremo il regno di Dio o con quale parabola lo rappresenteremo? Esso è simile a un granello di senape, il quale quando lo si è seminato in terra è il più piccolo di tutti i semi che sono sulla terra, ma quando è seminato cresce e diventa più grande di tutti gli ortaggi e fa dei rami tanto grandi che alla sua ombra possano ripararsi gli uccelli del cielo. As pessoas fazem uma confusão muito grande com esse Le texto. persone fanno una confusione molto grande con E questo eu já vi as testo. interpretações mais mirabolantes em E ho cima già dele. visto delle interpretazioni pazzesche di questo Mas testo. na verdade o que Jesus quer nos ensinar é muito Ma in simples. verità ciò che Gesù ci vuole insegnare è molto semplice. Eu já vi gente dizendo assim, a sua fé pode ser do tamanho de um grão de Ho già mostarda. visto gente che dice la tua fede può essere piccola come un grano di senape. Mas na verdade não é isso que Jesus Ma in diz. verità non è quello che Gesù sta dicendo. Jesus diz que a sua fé pode ser como um grão de mostarda. Gesù dice che la tua fede può essere come un grano di senape. Qual é a diferença? Qual è la differenza? Ele pode parecer pequeno, Può sembrare piccolo, mas se ele for usado como uma semente, ma se è usato come un seme for lançado no solo ed è lanciato For nella regato, terra e sarà ela vai bagnato crescer dall'acqua, crescerà e estender grandes ramos. e creerà grossi rami. E sabe quando a sua fé cresce? E sai quando cresce la tua fede? Quando ela é provada Quando è provata e mostra uma atitude perseverante. e tu dimostri un'attitudine perseverante. E sabe qual é o limite de crescimento da sua E sai fé? qual è il limite di crescita della tua fede? Repita assim comigo: limite de crescimento da minha fé Ripeti così con me, il limite di crescita della mia fede é Deus. è Dio. Repita comigo. Ripeti con me, Ou seja, cioè a minha fé la mia fede não tem limites. non ha limiti. Eu quero encerrar contando uma história para Voglio você muito conhecida. concludere raccontando a te una storia molto conosciuta, Mas eu quero destacar alguns detalhes que talvez você nunca se apercebeu. ma voglio dare enfasi in alcuni dettagli che forse non hai mai notato. A Bíblia fala de um dia em que Jesus pregou para uma grande multidão. La Bibbia parla di un giorno che Gesù ha predicato a una grossa moltitudine. A Bíblia fala de 5.000 homens, fora mulheres e crianças. La Bibbia parla di 5.000 uomini, a parte le donne e i bambini. Os estudiosos dizem que nós estamos falando de uma multidão Gli studiosi dicono che stiamo parlando di una moltitudine entre 10 e 20.000 pessoas. dai 10 a 20.000 persone. Isso é meio estádio. Questo è mezzo stadio. A Bíblia fala que Jesus ministra essa multidão. La Bibbia dice che Gesù ministra questa Os seus moltitudine. discípulos estão ajudando. I suoi discepoli lo stanno E aiutando. com certeza esse foi um dia muito E cansativo. sicuramente quella è stata una giornata molto E stancante. quando chega o fim do dia, E quando arriva la fine della giornata, Jesus olha para os seus discípulos e diz: Gesù guarda i suoi discepoli e dice: Olha, eu não quero despedir essas pessoas sem dar alimento a elas. guarda, non voglio mandare via questa gente senza dargli da mangiare prima. Eu imagino os discípulos olhando para Jesus, Io immagino i discepoli che guardano Gesù, olhando para a multidão guardando la moltitudine,
E Jesus diz, quem aqui tem algum alimento? E Gesù fa, chi ha qualcosa da mangiare? E aparecem 5 pães E arrivano 5 pani e 2 peixinhos. e 2 pesciolini. A Bíblia diz que Jesus ora por aqueles pães e peixes La Bibbia dice che Gesù prega per quelli pani e pesci e multiplica. e li moltiplica. E aqueles discípulos saem servindo. E quei discepoli cominciano a servire 20.000 pessoas. 20.000 persone. Você pode imaginar comigo como foi trabalhoso Tu riesci ad immaginare che lavoraccio è stato para 12 homens affinché 12 uomini servirem 20.000 pessoas? servissero 20.000 persone? Principalmente se eles comerem como os italianos. Principalmente se mangiavano come gli italiani. Talvez isso tenha levado horas. Probabilmente ci hanno messo ore. E eu imagino depois de um tempo, E immagino che dopo un tempo os discípulos voltando i cansados discepoli tornando stanchi e falando, Jesus, todo mundo comeu. e dicono ok Gesù hanno mangiato tutti. E Jesus fala, ótimo, Gesù dice bene, agora volta recolhendo tudo que sobrou. adesso passate raccogliendo tutto ciò che è rimasto. 20.000 pessoas. 20.000 persone. E eles juntam 12 cestos cheios, E para cada um. loro mettono insieme 12 ceste piene, una per ognuno. Com certeza isso deu muito trabalho. Sicuramente è stato un lavoraccio. E quando tudo isso acaba, E quando tutto questo finisce, Jesus coloca aqueles homens num barco Gesù li mette in una barca e manda-os em direção a Cafarnaum. e li manda in direzione a Cafarnaum. E ele sobe para orar numa E montanha. lui sale a pregare in un monte. A Bíblia diz que quando eles saem, o vento e a correnteza era La contrária. Bibbia dice che quando loro escono il vento e la corrente è contraria. E a Bíblia diz que quando é quarta vigília da noite, E lui dice, la Bibbia dice che è la quarta vigilia della, você sabe della quando é a notte. quarta vigília da Sai noite? quando è la quarta vigilia della notte? É entre 3 e 6 da madrugada. È tra le 3 e le 6 del mattino. Aqueles homens tinham remado a noite inteira, Avevano remato tutta la sera. mesmo depois de servir todas aquelas Dopo aver pessoas. servito tutta quella gente. A Bíblia diz que o barco começa a ser açoitado pelas La ondas Bibbia e dice pelo che la vento. barca era presa dalle onde, da tutti i lati. Jesus vê o desespero daqueles homens Gesù vede la disperazione di quegli uomini e resolve ir até eles andando sobre e as águas. decide camminare verso di loro sulle acque. E quando eles veem o vulto de Jesus no escuro, E quando vedono il volto di Gesù nel buio, um deles grita, é um fantasma! uno di loro grida un fantasma. Eu sempre olhei para esse texto e achei isso ridículo. Ho sempre guardato questo testo e l'ho trovato ridicolo. Eu pensava, como que 12 homens que andam com Jesus Ho pensato, come 12 uomini che camminano con Gesù vão ver uma sombra no escuro e pensar que é um vedono fantasma? un'ombra nel buio e pensano che è un fantasma. Mas quando eu imagino Ma quando immagino o esgotamento físico, la fatica o fisica, cansaço la stanchezza mental, mentale, psicológico, psicologico, o medo de la afundar, paura di de annegarsi, di morrer, morire, eu consigo entender o desespero io desses riesco a homens. capire la disperazione di questi uomini. A palavra que Mateus escolhe usar é terror. La parola che Matteo decide di usare è terrore. Ele diz que quando eles viram o vulto de Lui dice che Jesus, quando hanno visto il volto di Gesù, eles ficaram aterrorizados. sono rimasti terrorizzati. E Jesus diz, não tenho medo, sou eu. E Gesù dice, non avere paura, sono io. E nessa hora se levanta um homem. In quel momento si alza un uomo. Quem? Chi? Um homem de pequena fé. Un uomo di fede piccola. Pedro se levanta e diz, Pietro si alza e dice, se é o Senhor, se sei tu, me ordena e ter contigo andando sobre as águas. dimmi di venire da te sulle acque. Talvez se Pedro olhasse para dentro dele, Forse se Pietro guardasse dentro se stesso, ele não encontrasse fé suficiente non avrebbe trovato fede abbastanza para pisar fora daquele barco, per pestare fuori quella sem medo barca, de afundar, senza paura di affondare, de se afogar, di annegare, de morrer. di morire. Mas com certeza Pedro olhou para dentro dele Ma sicuramente Pietro ha guardato dentro se stesso e ele encontrou fé e suficiente ha trovato fede abbastanza para andar em obediência per camminare in ubbidienza sobre uma palavra de Jesus. su una parola che Gesù aveva Quando dato. Jesus diz vem, Quando ele Gesù pula ha para detto fora do vieni, barco. lui salta fuori dalla barca. Ah, eu imagino essa cena. Io immagino questa scena. Esse homem andando, Questo uomo camminando, vento batendo, água il voando, vento che picchiava, l'acqua che volava, e ele está andando sobre as e lui águas. che camminava sulle acque. Mas a Bíblia diz que ele tira os olhos de Jesus. Ma la Bibbia dice che lui toglie lo sguardo da Gesù. Ele olha para a força da água e do Lui vento. guarda la forza dell'acqua e del Ele vento. teve medo Ha avuto paura. e ele começa a E ha afundar. cominciato ad E affondare. quando ele começa a E afundar, quando lui comincia ad a affondare, Bíblia diz que imediatamente Jesus segura ele pela mão. la Bibbia dice che immediatamente Dio lo prende per mano. Jesus o levanta Gesù lo riporta su e fala: homem de pequena fé, e dice uomo di piccola fede, por que você duvidou? perché hai dubitato? E nós destacamos demais a pequenez da fé de E Pedro. noi mettiamo molto lo sguardo sulla
piccolezza della fede di Pietro. Mas eu quero dizer para você Ma voglio dirti una cosa, que naquela madrugada, che in quella notte 11 homens 11 uomini voltaram para casa com uma história para contar. sono tornati a casa con una storia da raccontare. A história de terem visto um homem andar sobre as águas. La storia di aver visto uno di loro che ha camminato sulle Mas acque. só um homem Ma solo un uomo teve a experiência ha avuto de l'esperienza andar sobre as di águas. camminare sulle acque. Quem? Chi? Um homem Um uomo de pequena, di piccola fede. um homem que tinha uma fé como um grão de mostarda, Un uomo che aveva una fede mas piccola usou come ela un como uma grano, semente. ma l'ha usata come un seme. Um homem que um dia negou Jesus. Un uomo che un giorno ha rinnegato Gesù. A Bíblia não diz isso que eu vou te La contar, Bibbia non dice questo che ti racconterò, mas a tradição, ma la a tradizione, história diz la isso. storia dice questo. Eusébio de Cesareia, Eusebio di Cesarea, Clemente, Clemente, contam que quando finalmente o Império Romano prendeu racconta che finalmente quando l'impero romano ha preso Pietro, e falaram: se você não negar a história de que Jesus ha ressuscitou, detto, se tu non negherai la storia della risurrezione di Cristo, nós vamos te pregar numa cruz. noi ti metteremo in una croce. Dessa vez, In questa volta ele não negou, lui non ha rinnegato, ele não fugiu, non ha fuggito, mas ele disse: ma lui ha eu detto, não sou digno io non sono degno de morrer como meu Senhor. di morire come il mio Signore. Então, se você vai me pregar numa Quindi cruz, se mi metti una croce, me prega de cabeça para mettimi al baixo. contrario. E a minha pergunta para você E la aqui mia nessa domanda noite per te questa sera é: quem de vocês aí tem um grãozinho de è mostarda? chi di voi ha un piccolo grano di senape? A Bíblia fala em Mateus, La Bibbia dice in Matteo, capítulo 9, versículo 24, se eu não capitolo me engano, 9, versetto 24, de um pai que chega desesperado para di un Jesus. padre che arriva disperato da Gesù. Esse texto mexe com o meu Questo coração, testo tocca il mio cuore, porque eu sou um pai. perché io sono un padre. Esse homem chega para Jesus e Questo diz: uomo arriva da Gesù e dice, Mestre, Maestro, o meu filho é possesso de espíritos il mio malignos. figlio è posseduto di spiriti maligni. Esse espírito joga ele no chão, Questo spirito lo butta per terra, faz ele espumar pela lo boca, fa schiumare dalla faz ele bocca, ranger os lo dentes. fa mordersi. Esse espírito joga ele no fogo, Questo spirito lo butta nel joga ele fuoco, na água lo tentando butta matá-lo. nell'acqua cercando di ucciderlo. E esse pai diz: Questo padre dice, Mestre, você pode fazer alguma coisa pelo meu Maestro, tu filho? puoi fare qualcosa per mio figlio? E Jesus responde: E Gesù risponde, Se eu posso, sì, io posso. tudo é possível àquele que crê. Tutto è possibile a colui che crede. E a Bíblia diz que esse homem com os olhos E marejados la de Bibbia dice che lágrimas, questo uomo con gli occhi pieni di lacrime, ele diz: lui ha detto, Eu creio, io credo, me ajude com a minha falta de fé. aiutami con la mia mancanza di fede. Sabe o que ele está dizendo? Sai cosa sta dicendo? Eu creio, Io credo, mas a minha fé não é toda certeza e ma la mia convicção. fede non è tutta certezza e Eu convinzione. creio, Io credo, mas eu preciso da sua ho ajuda. bisogno del tuo aiuto. Eu creio, Io credo, mas eu preciso que o Senhor me ho ensine. bisogno che tu mi insegni. Eu creio, Io credo, mas eu preciso que o Senhor provoque ho a minha bisogno fé. che tu mi provochi questo. Abaixe sua cabeça, feche seus olhos. Abbassa la tua testa un attimo e chiudi gli occhi. Deus tem me levado a pregar essa palavra em muitos lugares. Dio mi sta portando a predicare questa parola in molti luoghi. E quando eu prego essa mensagem, E quando predico questo messaggio, uma das coisas que Deus me fala una delle cose che Dio mi dice sempre sempre é sobre pessoas que estão è cansadas, su persone che sono stanche, cansadas de chorar pelas mesmas coisas, stanche di piangere per le stesse cose, cansadas de clamar pelas mesmas coisas. stanche di chiedere le stesse cose. E eu, mais do que trazer aqui uma palavra de ensino, E io più che portare qui da voi una parola di insegnamento, eu acredito que existe um ambiente profético. io credo che c'è un ambiente profetico. E eu acredito que Deus separa alguns dias E io credo che Dio separa alcuni giorni para regar nossa semente. per bagnare il nostro seme. Eu não sei como tem sido sua vida de oração, Io non so com'è la tua vita di preghiera, quando você dobra o seu joelho na sua quando casa piega le tue ginocchia nella tua casa e você olha para dentro do seu interior. e tu guardi verso di te, dentro te stesso. Eu não sei o que você tem visto aí Io dentro, non so cosa tu stai vedendo, mas talvez a sua oração seja: ma forse la tua preghiera sia: Deus, tem sido tão difícil crer em Signore, è algumas così coisas. difficile alcune cose.
Eu quero de uma forma muito simples, e voglio in una maniera molto semplice, aí mesmo sentado no seu lugar. lì come sei seduto nel tuo posto. Eu creio que nós vamos experimentar algo de Deus. Io credo che proveremo qualcosa da parte di Dio. Eu queria que você fizesse Io vorrei che tu facessi talvez uma das orações mais sinceras da sua forse vida. una delle preghiere più sincere della tua Rasgue vita. seu coração para Deus. Apri il tuo cuore a Fale Dio. dos seus sentimentos. Parla dei tuoi sentimenti a Lui. Espírito Santo de Spirito Deus. Santo di Dio. Espírito Santo de Deus. Spirito Santo di Dio. Deixa o Espírito Santo falar com você. Lascia che lo Spirito Santo ti parli. Essa não é a hora de você repetir uma oração, Questo non è un momento che tu ripeta una preghiera, mas é seu momento com Deus. ma è il tuo momento con Dio. Talvez você queira ajoelhar, ficar Forse hai em voglia di pé, inginocchiarti, di stare in piedi, fazer como você di quiser. fare come vuoi. Senhor meu Deus, Signore Dio, eu clamo por uma visitação do Senhor no nosso meio. io chiamo una visitazione tua in mezzo a noi, Que o seu Espírito del tuo Spirito, possa tornar essa palavra viva e possa ativa. dare vita a questa parola e attivare questa parola. Eu compartilhei essa palavra Ho condiviso questa parola da melhor forma que eu pude, nella migliore maniera che ho potuto, mas só o teu Espírito ma solo il tuo Spirito pode tornar essa verdade può renderla vera, viva e ativa. viva e attiva. Fala conosco, Parla con noi, nos renova nessa noite, Espírito rinnovaci Santo. questa sera, Spirito Santo. Rega a nossa semente, Bagna il nostro seme, nos renova. rinnuova, Signore. Todo medo de crer Ogni paura, vai embora em nome de che ogni Jesus. paura se ne vada via Traz nel nome di sonhos Gesù. novos. Traz sonhos novos. Traz sonhos novos. Ah, porta nuovi sogni. Signore, noi vogliamo davanti a te questa sera prendere possesso della tua parola per obbedienza, ignorando completamente i sentimenti contrastanti che a volte abbiamo nei nostri cuori. Noi vogliamo dire: Dio, non è per sensazioni che noi veniamo alla tua presenza, ma noi sappiamo che anche quando noi manchiamo, tu sei sempre Dio. Tu sei lo stesso ieri, oggi e sarai per sempre. Tu non cambi perché io cambio, tu non ti raffreddi perché io divento freddo, tu non perdi la fede perché tu sei la fonte di ogni cosa. E noi veniamo davanti a te oggi, Signore, mettendo la nostra fede nelle tue mani, sapendo, Dio, che tu puoi far compiere ogni cosa in noi. Io so, Signore, che tu sei il mio Padre, che mi ami, e se io non posso darti quel poco che ho, quel cuore rotto, quella vita senza fede, se non posso dare a te questo, a chi darò, Signore? A chi consegnerò la mia vita quando è completamente sbagliata? Da chi altro potrei andare? Come Pietro ha detto: Signore, solo tu, dove andrei? Solo tu hai parola di vita per me. Porta, Signore, questa parola dentro il nostro cuore, che sia quella parola di vita che Pietro si riferiva dicendo: Dio, fai che questa parola di vita entri nei nostri cuori morti e provochi vita dentro di noi, nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù, Signore, al di là dei sentimenti. Noi non siamo quella generazione sensuale che vive per quello che sente. Noi crediamo in un Dio spirituale, un Dio magnifico e che non ha abbandonato il suo popolo in nessun modo.
ravviva la vita in noi, ravviva la tua fiamma in noi, ravviva il tuo fuoco in noi, Signore, ravviva la nostra fede. E noi decidiamo questa sera di obbedire, di camminare per obbedienza. E camminare per obbedienza è anche dire: ok, Dio è il Signore, Lui sa cosa sta facendo. Non dipende che io comprenda, che io veda, Lui è Dio e Lui sa. Noi veniamo davanti a Te, Signore, questa sera, credendo nel Dio della Bibbia. Alleluia. Alleluia. Non so se avete notato, io mentre traducevo Farley, perché lui è arrivato questo pomeriggio, io sono qua da ieri, e mentre noi siamo andati a prenderlo non abbiamo parlato di niente, siamo andati in giro per la città a vedere il Colosseo, le solite cose, né? Fare i turisti e mangiare come pazzi. Ma non so se avete notato, noi abbiamo citato gli stessi passaggi biblici di ieri e di ora. Non so, avete notato questo? Non ci siamo visti, abbiamo detto le stesse cose. Io dicendo una cosa e lui un'altra. Io credo, quando vedo questo, un qualcosa dentro di me si accende, perché Dio, quando comincia a dire la stessa cosa attraverso profeti in maniera diversa, io credo che questo tempo che Dio ha creato qua in Roma, in questi 2 giorni, è diventato un tempo profetico. Amen. La Bibbia dice che una parola deve essere confermata da 1 o 2 testimoni, e Lui ha mandato 2 per dire la stessa cosa in maniere diverse, ma per toccare il vostro cuore. E penso che chi ascolterà, perché quando succedono queste cose ho una convinzione nel mio cuore che Dio sta facendo qualcosa di molto serio. La domanda è: chi crederà? Chi crederà? Chi crederà in quello che stiamo dicendo, né? E Lui ha dato, io credo che ieri abbiamo lanciato una sfida, né? Attraverso la costruzione della casa. Abbiamo citato Pietro che affondava. Lui non ha detto, io ho messo lo sguardo di Pietro che guardava gli altri, dice io ridevo di questo, dice, è impressionante che lui abbia toccato gli stessi argomenti. Ma quando questo succede, io comprendo che Dio sta mettendo un sigillo e sta dicendo: oggi chi crederà, anche se non sente, anche se ha paura, anche se manca di fede. Io ho parlato 2 volte, vuol dire che 2 bocche si sono aperte profeticamente. Io sto lanciando a voi il mio messaggio: chi crederà raccoglierà i frutti. Quando succede questo, Chiesa, vuol dire che Dio non può fare nient'altro. Lui ha già fatto troppo. È quel momento adesso dove oggi tu vai a casa e comincia a ignorare quella parte di te che dice di no, e dire: Dio ha parlato e io crederò in Lui. Come Abramo ha detto: ho fatto una bella risata, ma se tu l'hai detto ci sarà qualcosa. Amen. Quindi prendi questa promessa oggi in mano, prendi questa profezia che credo che tu dovrai riascoltare ieri e ricordare oggi, e non so se metterete nel sito anche. Ascoltate la mia predica e la sua insieme, mettete insieme, legate i puntini. Noi non ci siamo parlati. Quando questo succede il mio cuore teme, perché Dio è venuto qua a dare una parola e io farò tesoro di questo. Io andrò a casa mia parlando con Dio oggi, e so che tu lo farai, Dio, perché voglio anch'io. A questo punto sono diventato anch'io uno di voi che diceva: io anche voglio questa parola, perché quando Dio fa così, qualcosa in me sa che succederà, perché Dio non manda profeti per nulla. La Bibbia dice: la mia parola non torna a me a vuoto prima di compiere ciò per cui l'ho mandata. Amen. Questo è un tempo, è diventato un tempo profetico, e il tempo profetico è grande e sarà una grande risvolta in tutte le nostre vite, e sicuramente questa Chiesa può scalare un gradino in più a partire da questo tempo. Amen. Per ora tocca a voi. Grazie. Tutto ebbe inizio con sia la luce, e la luce apparve, non per rimanere nascosta, ma per splendere e proteggere dal buio. Siete voi la luce del mondo, per mostrare la realtà
attraverso la verità, per dare speranza e direzione a un mondo fuori controllo, per dare all'amore un nome. Dio. Sei tu la luce del mondo. Mostrati, risplendi. Continua a splendere nelle tenebre, perché la luce non potrà mai essere vinta. Be the light.